Segna il completo passaggio di Firelight da sonorità pop rock classiche ad un sound decisamente più contemporaneo ed elettronico. È Vivi e lascia vivere, un brano fresco e diretto che accompagnerà la trasformazione del cantante Alto Tiberino. Il testo è un inno in puro stile, sii artefice del tuo destino. Vivi e lascia vivere, la mia ultima canzone prodotta da Piermatteo Carattoni, scritta da Ricci Riccardo, il sottoscritto, in collaborazione con Lotus Music Production. Uscita ormai da due mesi, lo scorso 7 giugno su tutti i digital store, parla della vita, di lasciarla vivere senza preoccupazioni, senza problemi, senza pensare ai giudizi esterni, ma ascoltando solo se stessi e non guardare soprattutto anche le doppie facce, immedesimarsi troppo su cosa dirà quello, cosa dirà quell'altra. No, la cosa più importante è avere la certezza e la fiducia e soprattutto la sicurezza dentro e anche se molte volte si perde e nascono tante fisse, tante cose immaginari possibili, negative, di essere aggrappati alla vita perché è la cosa più bella, perché sembra nascosta su un cassetto essa ma invece ce l'abbiamo e bisogna affidarsi e soprattutto sperare perché il progetto è nostro ma non è nostro, perché se siamo nati vuol dire che uno scopo c'è e l'ha deciso qualcuno per noi e questa è la forza, la vita che va vissuta sotto tutti gli aspetti e fino all'ultimo perché può essere indimenticabile al tempo stesso in maniera positiva ma anche in maniera negativa perché è una sola.